Vabbè, detto questo, noi andiamo avanti con la nostra trasmissione, i messaggi continuano ad arrivare, però ci vuole una canzone, Gianfri, bisogna che tu metta una canzone di quelle che la gente deve dire, andiamo a da Gianfri, vai vai, vediamo, vediamo. Pippo, ma che vuole? Ma che è questa canzone? Ma che è la canzone? Ma che è la canzone? Ma che è la canzone dei pescatori? Ma non fa trrr, Pippo, ciao Pippo. Senti, sono anche la canzone se stai venendo nei picchiari su t'aradio. Vabbè, ci vediamo qui sotto, Pippo. Io voglio coppare di cuore fino a settimana te bambi, lo stai capendo, non s'accio come dare il tuccio, sogno Pippo. Pippo, sentina qua, verso che ora arrivi, così mi organizzo. Io sogno troppo materico. Au, sciccate nei picchiari che affassa i picchiari che non stai schizzando, senti, devi ci stai mingata, io mi dici canzone buone, ti salutai. Ciao Pippo. Sogno Pippo, Pippo madelevo. Alla catana.